Durante la dominazione dei Mori in Sicilia nell'undicesimo secolo, nel quartiere arabo di Al-Khalisa, oggi chiamato Khalsa, viveva una bellissima fanciulla, dalla pelle rosea simile ai fiori di pesco al culmine della fioritura, e con degli occhi che sembravano rispecchiare il bellissimo golfo di Palermo. La giovane fanciulla era di nobili origini, ma a causa della gelosia del padre viveva segregata in casa, trascorrendo le sue giornate occupandosi di curare delle bellissime piante che sfoggiava nel suo balcone di casa. Come una principessa in attesa del suo principe, un caldo giorno d'estate per la sua via di casa passò un giovane soldato moro, con due grandi occhi e la barbetta curata, che incrociando lo sguardo con la giovane fanciulla, rimase folgorato dalla sua bellezza. Con amoroso fare appassionato, il giovane soldato si dichiarò apertamente, e così la fanciulla, colpita dal suo ardore, convinta di aver trovato il principe tanto atteso, ricambiò con altrettanta passione. Ma la loro storia, iniziata in modo così caldo, era destinata a una breve vita. Nei giorni successivi, tramite altri commilitoni mori, la giovane scoprì che il suo amato avrebbe fatto a breve ritorno nella sua città, dove ad attenderlo c'erano sua moglie e i suoi figli. Sentendosi tradita e umiliata, nel cuore della notte la giovane fanciulla raggiunse l'accampamento dove dormiva il soldato, uccidendolo nel sonno e decapitandogli la testa. Così la giovane fanciulla tornò a casa con la testa del moro, la ripose nel suo balcone, piantando all'interno un germoglio di basilico di cui si prese cura giorno per giorno. La sua ira funesta la aveva indotta a pensare che quel volto sarebbe rimasto al suo fianco per sempre. Innaffiando ogni giorno l'odorosa pianta di basilico, detta anche l'erba dei sovrani, la giovane fanciulla vide crescere rigogliosamente la sua bella pianta. I suoi vicini di casa, avvolti da quel profumo inebriante, guardavano con invidia quel particolare vaso a forma di testa di moro, e così fecero realizzare dagli artigiani locali dei vasi in terracotta che riproponevano le stesse fattezze di quello amorevolmente custodito dalla fanciulla.